Bene, buongiorno a tutti, mi sentite? Sono Silvia Della Coletta, presidente di Vittorio Veneto Ebraica e del Circolo Vittoriese di Ricerche Storiche. Abbiamo organizzato questo collegamento insieme al vostro istituto nella persona della professoressa Luisa Botteon e con l'assistenza tecnica del professor Aldo Merlo. Ecco, detto questo, aggiungo anche che il Comune ha caldamente sostenuto questa iniziativa, essendo presenti sia il sindaco che l'assessore alla prima presentazione di questo video e di questa conferenza circa 10 giorni fa. Siamo a ricordare il giorno della memoria. Sapete che spesso vengo io a fare da voi una conferenza appunto sulla storia, la presenza ebraica qui nel Veneto. Oggi facciamo una cosa diversa, molto bella, che forse per la storia dell'arte è anche più indicata per diciamo, le vostre future competenze. E parleremo della sinagoga di Ceneda, che è un manufatto settecentesco che si trovava a Ceneda, è entrato proprio in funzione nell'anno 1700 qui a Ceneda, di Vittorio Veneto, per chi non ricordasse la collocazione. E poi è stato trasferito, come ci racconterà bene la dottoressa Gioia Perugia, a Gerusalemme. Ecco, Gioia Perugia è un'amica della nostra associazione Vittorio Veneto Ebraica, ci conosciamo da tempo, ha visitato Vittorio Veneto insieme a me, quindi tutti i luoghi ebraici le sono stati indicati e spiegati e ecco, e quindi adesso a lei l'onore di avere questa sinagoga e di curarla. Infatti Gioia è la curatrice di questa parte del Museo Israele di Gerusalemme. Vi auguro buon ascolto. A te, Gioia. Grazie a tutti, grazie Silvia, che appunto già faccio una premessa che quasi tutte le nozioni storiche che citerò sono grazie al libro tuo e di tuo marito. E sono molto commossa di essere qui con voi, mi dispiace che non posso vedervi, ma magari chissà ci sarà una volta un'occasione che posso venirvi anche a trovare. E io vi presenterò la sinagoga di Ceneda, Vittorio Veneto, nel suo contesto sia nell'ambito del museo, sia un po' dal punto di vista storico. E naturalmente se avete anche domande sull'ebraismo, sulla sinagoga, cioè io cercherò di dare dei dati, però insomma sono qui anche per rispondervi ad altre domande che non sono connesse proprio direttamente con la sinagoga di Ceneda, Vittorio Veneto. Allora, la sinagoga settecentesca di rito tedesco di Vittorio Veneto ha una doppia storia. La storia legata alla comunità di Ceneda, oggi appunto Vittorio Veneto, e la sua nuova storia, che è collegata al trasferimento all'Israel Museum di Gerusalemme in concomitanza con la sua inaugurazione nel 1965. Io sento qualcuno che non ha chiuso il microfono, non so se si può chiudere, forse è meglio. Sento molti rumori. È una storia che riflette una continuità che ha permesso a questa sinagoga di seguitare, pur se in modo diverso, ad essere vitale ed attiva nel corso dei secoli praticamente, da luogo di preghiera e di riunione di una piccola comunità ebraica ad uno dei punti di maggiore interesse della nostra mostra permanente. Di solito è visitata da centinaia di migliaia di visitatori all'anno di tutte le età, di tutte le etnie, in un contesto ampio che mostra tante sfaccettature dell'arte ebraica dal Medioevo ad oggi, originaria dalle più svariate comunità nel mondo. Proprio una foto panoramica del nostro museo, che è la più grande istituzione, il più grande museo del paese, ed è relativamente giovane perché è stato appunto, come ho detto prima, inaugurato nel maggio del 1965, rinnovato nel 2010 e compierà 60 anni nel maggio di quest'anno. Le collezioni enciclopediche del museo contano più di 500.000 di oggetti e di opere che presentano veramente millenni di storia
e sono suddivise in 4 settori. Il settore archeologico, che ha reperti delle civiltà locali dalla preistoria fino alla conquista musulmana, e parte integrante del settore archeologico è il Santuario del Libro. È un edificio anche molto particolare dalle forme simboliche, ma dove sono contenuti i famosi rotoli del Mar Morto che vedete in basso a sinistra, che sono appunto dei rarissimi testi apocrifi e settari e anche biblici, tra cui la Bibbia più antica del mondo, che vedete qua in basso, vedete il rotolo di Isaia. Pensate che oggi l'ebraico, ne parlerò anche dopo, l'ebraico che leggiamo oggi è esattamente quello che si vede in questi pergamene di 2000 anni fa. E poi abbiamo anche il settore delle belle arti, che comprende una vasta collezione di arte israeliana e contemporanea, europea, di dipinti, sculture, fotografie, installazioni, design, dal 400 fino ad oggi. Abbiamo anche un settore didattico che propone sinergia tra museo e pubblico e svolge un ruolo primario nel museo e funge proprio di canale portante fra i visitatori e le mostre, le opere d'arte di tutte le età e di tutte le etnie. E poi, ultimo, che adesso vi faccio vedere, ma non in importanza, è il settore di arte vita ebraica, in cui lavoro anch'io, e che comprende la più vasta, comprensiva e variata collezione di legati al culto dell'arte ebraica, ma anche alla vita quotidiana degli ebrei provenienti da tutte le parti del mondo. E parte di questo settore c'è anche il percorso delle sinagoghe, tra cui fa parte anche la nostra sinagoga di Ceneda, insieme ad altre 3, quella tedesca di Horb, quella indiana di Cochin e quella di Paramaribo, la capitale del Suriname, il più piccolo stato del Sud America che è a nord del Brasile. Praticamente, adesso se notate proprio in una parola, tutte queste 4 sinagoghe riflettono proprio le sfaccettature della cultura ebraica, che è sempre influenzata stilisticamente dal paese circostante, e quindi pur se mantenendo gli stessi elementi principali di una sinagoga, che sono l'arca santa, che vedete appunto come qui, quella di Vittorio Veneto, che contiene i rotoli sacri, e il pulpito, da cui l'ufficiante praticamente prega, tirando fuori i libri dall'armadio sacro, e prega e praticamente recita le orazioni e la lettura dei libri sacri al pubblico che è nella sinagoga. Poi in più queste 4 sinagoghe hanno anche un destino comune. Sono arrivate al museo in Israele in quanto sono andate fuori uso nel corso del tempo. All'ingresso della sinagoga di Ceneda di Vittorio Veneto, qui vediamo appunto il percorso delle sinagoghe, sono esposti dei preziosissimi addobbi per il rotolo sacro di manifattura italiana. Il rotolo sacro, in ebraico Sefer Torah, il libro della Torah, è il libro che viene adoperato nella lettura pubblica nei sabati e nelle feste, e comprende 5 libri del Pentateuco: la Genesi, l'Esodo, il Levitico, il Deuteronomio e i Numeri. E pensate che ieri come oggi, ora qui vi ho messo quello in alto e quello che è all'ingresso del percorso delle sinagoghe, in basso è quello che abbiamo visto prima nel mausoleo del libro, che praticamente ieri come oggi sono gli stessi libri. Ciò che cambia è lo stile della scrittura, ma il testo è lo stesso ed deve essere scritto alla perfezione da uno scriba. Basta un solo errore per renderlo inusabile, pensate. E anche oggi è scritto ancora su pergamena. E questo è molto importante perché la sinagoga praticamente si basa intorno a questo libro. Tutto intorno, sono contenuti nell'Arca Santa, vengono decorati, vengono letti, e quindi è l'elemento principale, il fulcro della sinagoga. I rotoli della Torah sono solitamente adornati con oggetti sontuosi e regali. Il manto, lo vediamo qua blu, è quello che protegge, è anche, diciamo, per ornare, ma anche per proteggerlo, perché proprio non possiamo nemmeno toccarlo, diciamo. Poi abbiamo questo manto, poi proprio c'è un aspetto regale, la corona in cima, che è anche un po' simbolo della divinità, i pinnacoli che sono posizionati in alto, che sono sopra le aste del libro. Poi abbiamo la placca, questa che vedete dorata sul manto, che un po' ricorda, in questo caso, il pettorale del sommo sacerdote nella sinagoga,
nel santuario di Gerusalemme. In basso vedete una manina, una specie di asta dorata che è a forma di mano, che praticamente con un dito indice steso che permette di leggere il libro senza toccarlo. Gli ornamenti di ogni, adesso noi parliamo dell'Italia, parliamo di Vittorio Veneto, ma gli ornamenti riflettono sempre lo stile della cultura circostante. Quindi quelli italiani si vede che sono italiani, se vediamo quelli del Marocco si vede che sono marocchini, o quelli dalla Turchia sono turchi. E gli ornamenti riflettono appunto lo stile della cultura circostante. A Roma i tessuti delle sinagoghe, come il broccato che vediamo utilizzato qui, veniva assolutamente acquistato di seconda mano da famiglie nobili. Infatti una delle occupazioni principali degli ebrei, non solo a Roma, anche a Ceneda fra l'altro, era quello che chiamavano la strazzeria, cioè il mercato, il commercio dei tessuti usati, che venivano poi riutilizzati con l'aggiunta di ulteriori ricami, però diciamo era una delle professioni che era permesso appunto agli ebrei di professare. Quindi in questo caso però usavano i più bei tessuti appunto per addobbare diciamo, il libro della Torah. E questo ricamo era anche una specialità, per esempio a Roma, proprio delle donne del ghetto, che fino a un secolo fa, direi, si occupavano, erano famose per questa professione. Invece gli ornamenti d'argento erano solitamente prodotti da artigiani cristiani. Questo dobbiamo anche capirlo, anche quando parleremo della sinagoga, che la maggioranza degli oggetti o anche gli arredi erano sempre fatti da artisti non ebrei, perché agli ebrei non era sempre permesso professare determinate professioni. E quindi di solito gli ebrei non potevano fare parte delle corporazioni degli argentieri, anche se può darsi che ci fossero ebrei impiegati in alcune botteghe. Per esempio conosciamo il nome di famiglia Orefice, che è un nome ebraico, vuol dire che la professione alla fine la professione, no, ma non in modo formale. E c'erano proprio, soprattutto a Venezia, qua vediamo oggetti veneziani, che probabilmente c'erano delle botteghe specializzate in questi oggetti che realizzavano appunto le corone, i pinnacoli, queste manine e le placche, e che in modo un po' standardizzato e che poi le vendevano a tutte le comunità in Italia. Poi appunto ritorniamo al percorso delle sinagoghe, poi attraverso un'anticamera si entra nella sinagoga. A destra vediamo il lavello in marmo per il lavaggio cultuale delle mani dei sacerdoti, i Kohanim, ed a sinistra vediamo le scale con la ringhiera in ferro battuto originale, fra l'altro, che è stata trasferita da Vittorio Veneto, che conducono al matroneo, cioè la zona della sinagoga dalle quali le donne assistono in modo separato alle funzioni liturgiche. Questa è una delle caratteristiche, diciamo, degli ebrei ortodossi, che le donne sono separate dagli uomini. E sullo sfondo vediamo installata una vetrina in cui sono esposti oggetti rituali in argento di manifattura veneziana, di cui abbiamo parlato prima. Qui vediamo diciamo, in grande quantità, proprio per far vedere la ricchezza, l'opulenza, ed alcuni provenienti persino dalla nostra sinagoga. Se la osserviamo da vicino, qui vediamo appunto la sinagoga di Ceneda, Vittorio Veneto, reinstallata, e ci sentiamo immediatamente in un ambiente sontuoso, italiano, elegante, con tutte le dorature, sfavillante per eleganza, proprio direi un vero gioiello, luminoso, intimo, un po' come un piccolo salotto. Questo lo dico sempre anche perché, diciamo, non so se qualcuno di voi è mai entrato in una sinagoga, ci sono quelle più intime che sono del periodo del ghetto, del periodo in cui gli ebrei erano obbligati a vivere in un quartiere separato, dal 1555 al 1792 e poi a Roma anche più tardi, e le sinagoghe erano molto piccole. Pensate a paragonare, diciamo, uno spazio così a quello delle chiese. Vediamo però appunto lo stile barocco, molte finestre, ed è a pianta bifocale, cioè ci sono due fulcri. Uno è l'armadio sacro, di cui ho parlato prima, che adesso vediamo qua di fronte, dove vengono contenuti i rotoli della legge, e quando non sono in uso rimane chiuso. Ed è il pulpito, che è riservato, lo vediamo qui, all'officiante
e che legge appunto i testi sacri e che in questo caso è ubicato sul lato d'ingresso della sinagoga. Poi vediamo appunto ai lati dell'asse, di quest'asse pulpito-arca, sono disposte le file dei banchi per il pubblico maschile. In alto, sui 4 lati dell'ambiente, corre il matroneo. Prima abbiamo visto le scale, qui lo vediamo in alto, che è una loggia chiusa da grate lignee traforate che si possono apribili e che permetteva alle donne di essere spettatrici di quello che avveniva nella sala sottostante. Adesso una cosa importante che appunto ripeto, siccome gli ebrei sono sempre stati nel campo artistico influenzati dall'architettura, dall'arte circostante, per cui da cosa hanno potuto avere idea per creare, diciamo, il matroneo? Una delle idee è quello che sia appunto un'idea proprio che sia stata presa dal teatro, che era praticamente un modello fornito da un edificio laico, perché in fondo il matroneo non è altro che una loggia dalle quali le donne partecipavano da spettatrici allo svolgimento delle funzioni liturgiche. Ma mentre nelle logge dei teatri, che sono a ferro di cavallo, ed è centrate sul palcoscenico, il matroneo di questo tipo permetteva una vista generale che corre appunto sulle 4 pareti nell'aula sottostante. Notate anche che ci sono soltanto ornamenti floreali o iscrizioni in ebraico. Questo è l'unico repertorio decorativo di solito della sinagoga in ragione del divieto biblico di riprodurre immagini. Infatti questa è anche una grande differenza con le chiese cattoliche in cui ci sono immagini e qui assolutamente no. E dopo aver osservato da vicino la nostra sinagoga, soprattutto nel suo contesto museale, torniamo indietro nel tempo per ricordare in poche parole la storia di questa piccola comunità che fece edificare la sinagoga, chi erano gli ebrei che dimoravano lì, come vivevano. E adesso notate anche appunto quanto è simile la sinagoga di oggi al museo all'originale. Questa è una foto del 1963, prima del trasferimento. Io quando chiedo alle persone, una delle cose in cui si vede la differenza è che ci sono le tende, le finestre sono aperte, il pavimento, che qui è nell'originale è un mosaico, un terrazzo veneziano, e da noi è un pavimento locale. La presenza ebraica a Ceneda, diventata appunto Vittorio Veneto nel 1866, con l'unione con la località di Serravalle, ha origini nel 1597, con l'insediamento della famiglia Coneglian, proveniente appunto dalla vicina comunità di Conegliano Veneto, che ricevette una condotta per la gestione di un banco dei pegni. Da questo momento comincia la storia di questa piccolissima comunità, che nel corso di 2 secoli arrivarono anche alcune altre famiglie, che poi alcune le conosceremo attraverso iscrizioni che vediamo all'interno della sinagoga. Siccome abbiamo ricordato Conegliano, vorrei fare anche una piccola parentesi per ricordare la sinagoga settecentesca della vicina Conegliano, da cui ha origine appunto la comunità di Vittorio Veneto, che è molto somigliante nell'architettura alla nostra sinagoga. Anche questa fu utilizzata per l'ultima volta nel 1918, durante la Prima Guerra Mondiale. E questa sinagoga ha avuto anche questo, un destino simile a quella di Ceneda, e fu trasferita in Israele negli anni 50 del secolo scorso, ma mentre la sinagoga di Ceneda è ambientata in un contesto unicamente museale, quella di Vittorio Veneto è ancora oggi il cuore della comunità ebraica italiana a Gerusalemme, cioè funge sia da luogo di culto e sia da museo. E tornando alla nostra sinagoga, appunto a metà del 600 vi risiedevano circa 8 famiglie d'ebrei. Voi pensate, 8 famiglie, è veramente niente, è una comunità piccolissima. Anche quando lo spiego qui è difficile da realizzare quando parliamo di comunità, perché in fondo quando parliamo di comunità ebraica basta un quorum di 10 uomini per definire una comunità ebraica, quindi alcune famiglie costruiscono una comunità. Nel 700 c'erano circa 10 famiglie e nel 1866 erano registrati a Ceneda 53 ebrei, 29 maschi e 24 femmine.
come attestato da una lettera scritta dalla comunità israelitica alla giunta municipale della città. E la condizione degli ebrei ebbe alti e bassi, sia dal punto di vista sociale che economico. La loro presenza fu quasi sempre accettata, anche se sottoposta a regolamenti. Limitati erano i riti religiosi, l'esercizio di cariche pubbliche, l'unione di matrimonio con i cristiani. Ci furono sempre tentativi di espulsione e l'obbligo di portare un segno di distinzione nei viaggi ed in altre occasioni. Il segno di distinzione non è un'invenzione dei nazisti. Se parliamo del giorno della memoria, è un segno che già nel Medioevo in tantissimi paesi in Europa, ma non solo, anche in altri paesi c'era il segno di distinzione per gli ebrei. Era una comunità priva di rabbino a tempo pieno e gli ebrei erano molto esposti anche all'assimilazione. E a parte l'attività del banco dei pegni che abbiamo ricordato prima, gli ebrei erano anche venditori di abiti usati, appunto la strazzeria che abbiamo ricordato prima, artigiani della seta, conciatori di pelle, bottegai, mercanti di vino e cereali. Avete quel bel magazzino dei cereali nella zona del ghetto ebraico che anch'io ho visitato. E la comunità si stabilì nella zona del ghetto. Il ghetto praticamente è il quartiere ebraico, a volte quando la comunità piccola sono 1, 2, 3 strade in cui gli ebrei erano obbligati a vivere proprio per delle leggi locali e potevano chiaramente uscire, entrare, anche i non ebrei potevano uscire, però erano obbligati a vivere in quella zona, che era appunto sulle 3 strade che voi conoscete, immagino meglio di me, la via Daniele Manin, via Beniamino Labbi e via Lorenzo da Ponte. Intorno al 1607 è documentata la presenza di un piccolo luogo di culto nella casa dei banchieri Conegliani, che io avevo anche visitato con la dottoressa Silvia. Per quanto riguarda la cronologia della nostra sinagoga, adesso se vediamo qui, vedete c'è un'iscrizione in basso in blu, l'armadio sacro è datato 1700, parlo dell'armadio, ok? E nell'iscrizione in basso in ebraico è scritto il mese di Tevet, nell'ebraismo ci sono i mesi, vanno secondo il sistema lunare, Tevet combacia più o meno con dicembre, 1700, terminata la sua esecuzione. E la sinagoga venne edificata al secondo e terzo piano di un semplice edificio a Via Labbi. Immaginatevi, guardate la differenza fra, oggi pure si può vedere, così io ho messo delle foto storiche, ma insomma gli edifici si possono vedere tutt'oggi, esistono, purtroppo credo ancora oggi non c'è non viene ricordato che c'era la presenza della sinagoga, che è un peccato secondo me. Comunque diciamo, notiamo questa differenza, questa è la parte del cortile all'interno, fra il dentro e il fuori. È una differenza enorme ed è irriconoscibile dall'esterno. È un semplice edificio che non presenta nessuna caratteristica distintiva rispetto a quelle circostanti. Dal punto di vista urbanistico c'è anche da prendere in considerazione che nelle viuzze del ghetto non c'erano larghi spazi, possibilità di prospettive, e anche c'è da tenere presente che l'esterno della sinagoga era mimetizzato nell'ambiente circostante per non urtare anche la sensibilità dei cristiani, quindi era una cosa sia di volontà ma anche un po' di obbligo. E volevo anche far presente che la sinagoga del periodo del ghetto non fungeva solo da luogo di culto. Il momento che l'armadio sacro era chiuso e il libro della Torah, il libro sacro, i rotoli erano all'interno, la sinagoga può essere anche fulcro della vita comunitaria, di attività, di celebrazione di matrimoni, di altre attività, perché poi in fondo c'è da immaginare che nelle strade affollate del quartiere era, diciamo, il luogo più di rappresentanza. E la comunità non cessò mai di prendersi cura del proprio luogo di culto. Infatti nel corso degli anni la sinagoga non rimase statica e molti membri della comunità furono volontariamente attivi nel rinnovarla, nel donare oggetti, di rifare la doratura appunto dell'armadio sacro, e questo lo sappiamo anche grazie alle iscrizioni in ebraico che sono sparse dappertutto. E adesso vorrei farvene vedere alcune.
Questa per esempio, vediamo appunto che tutto in ebraico chiaramente, comunque ricorda che la ridoratura dell'arca fu eseguita nel 1842 con un lascito di Isacco Stella in memoria della sua anima. Stella è una famiglia veneziana, ceneda dal 1785, e Isacco è forse il padre di quel Jacopo Stella, disegnatore e pittore, fondatore della scuola di disegno di Ceneda. E poi inoltre, adesso se ne vediamo anche delle altre, qua per esempio ai lati vediamo delle lampade ai 4 lati della sala, e qui viene ricordata Bila Fontanella, che riposa in pace, dell'anno 1837. La famiglia Fontanella è di origine emiliana, presente a Ceneda dal primo Ottocento al primo Novecento. Invece l'iscrizione che vediamo nel pulpito è dono di Raffaele, figlio di Mosè Valenzin. Raffaele, da quello appunto che sappiamo, grazie anche a Silvia, fu un attivo imprenditore, salumiere, conciatore che gestì una filanda da seta. E la famiglia Valenzin probabilmente proviene da Venezia, di origine sfaragnola appunto dalla città di Valencia, che appunto fu l'ultima anche a risiedere nel ghetto. Molte famiglie ebraiche, compresa me stessa, Perugia, hanno nomi di famiglie, di luoghi, proprio per ricordare da dove venivano. È una proprio dei nomi, diciamo, una delle distinzioni dei cognomi ebraici. Poi vediamo per esempio questa lampada invece, che è quella che è installata sul pulpito, che è donata da Raffaele Vittorio Coppio nel 1827. Coppio è una famiglia veneziana del tardo Settecento fino al primo Novecento, e Raffaele era proprietario di un emporio. Invece altre 2 iscrizioni compaiono sulla ringhiera. Questa per esempio ricorda Rebecca Regina, moglie di Abramo Valenzin, del 1844, con i soldati pagati mentre era in vita per perpetuare la sua memoria. Diciamo che queste iscrizioni sono veramente un po' dei documenti storici, diciamo, e la rendono viva la sinagoga, perché in fondo tutti questi donatori hanno collaborato a mantenere la sinagoga. E nell'altra iscrizione, che vediamo sempre salita sul matroneo, invece leggiamo Raffaele Giuseppe Israele, figlio di Leone Pinkerle, dell'anno 1818. E la famiglia Pinkerle cioè Raffaele era commerciante di granaglie. Quasi tutte le iscrizioni sono dell'Ottocento, quindi forse era un periodo, già quando la sinagoga era attiva da un po' di tempo, aveva probabilmente bisogno di una certa manutenzione, di un rinnovamento. E in fondo sempre la sinagoga è un luogo dinamico, in cui vengono fatte donazioni, in cui vengono fatte riparazioni, di solito sempre in memoria o in onore di qualcuno. La sinagoga rimase attiva fino al 1910 e fu usata per l'ultima volta per la celebrazione di un matrimonio fra Cividalli e Gabbai nel 1949. E da qui comincia la seconda fase della sinagoga, il trasferimento in Israele. Nel 1963 il primo capo curatore del museo visitò la sinagoga di Vittorio Veneto quando l'Israel Museum era ancora in fase di costruzione. Vi ricordo che è stato inaugurato nel 1965. E allora cominciarono le trattative della comunità del museo con la comunità di Venezia, che deteneva dal 1930 la proprietà della sinagoga, per il suo eventuale trasferimento. Quindi venne proprio fatta una richiesta formale alla comunità di Venezia, era stato anche interpellato un esperto architetto di Venezia, praticamente la sinagoga è stata smantellata nel modo più accurato. Qui vedete proprio un'immagine a destra con i rilievi che sono stati eseguiti, e a sinistra si vedono tutti i numeri, le scale, insomma si vede proprio nella fase dello smantellamento. E poi appunto, quindi concluse le negoziazioni, arrivarono ben 89 casse enormi che contenevano ogni pezzo della sinagoga. E arrivò a Gerusalemme anche un architetto, insieme all'architetto di Venezia, anche dei tecnici che hanno eseguito anche le decorazioni alle pareti. Quindi diciamo quello che vediamo qui è veramente una reinstallazione della sinagoga,
che proprio c'è stato un tentativo di farlo nel modo più appropriato, anche perché nel 1963 il museo era ancora in fase di costruzione, quindi si è potuto creare proprio l'ambiente ideale per la sinagoga nel museo. Quindi diciamo che, per concludere, vediamo queste 4 foto che un po' ricordano i 60 anni, diciamo, di storia della sinagoga al museo, da quando è stata installata fino ad oggi, e vediamo appunto come era simile all'originale, diciamo, e ripeto che noi è uno veramente dei fulcri di interesse del nostro museo, ed è anche veramente un modo per ricordare la comunità, l'ebraismo italiano, la cultura italiana. E adesso, se appunto mi rimane tempo, spero di riuscirci, c'è un piccolo video che lo riuscite a sentire? Si vede? Sì. Ecco, perché qui potete un po', anche se in ebraico ci sono i sottotitoli anche in inglese, ma potete vedere, diciamo, e sono 3 minuti, la sinagoga proprio nel reale, e anche, diciamo, i vari dettagli di cui ho parlato prima. עם המרכיבים המושפעים מהסביבה בה התגוררו היהודים. פנים בית הכנסת כולו מעוצב בסגנון ברוק איטלקי, כשעבודת העץ, העזבה של ארון הקודש ולימוד התכלת שעל הקירות מזכירים אדם הולכים בפלאצו, ארמון, שבין אצולה להיות התקופה. בית הכנסת הזה אומנם מפואר ומאוד אלגנטי, אך הוא גם קטן ואינטימי. הוא שירת במשך כ-300 שנה קהילה קטנה מאוד של כ-80 איש מגוריתם. לקהל שבא למוזיאון אסור לפתוח את דלתות של ארון הקודש, אבל לכבודכם אני אפתח. עיטור לוחות הברית שאתם רואים בצד הפנימי של הדלתות היה אופייני בבתי כנסת ברחבי איטליה. מעין סוד גלוי. עם השנים פחות ופחות מאמינים פקדו את בית הכנסת עד שהוא נסגר סופית ב-1910. לקראת פתיחת המוזיאון ב-1965, בית הכנסת פורק במקצועיות, נערך בקפדנות רבה והועבר בשלמותו לירושלים. כאן הוא שוחזר באופן כמעט זהה בתוך חלל שתוכנן במיוחד עבורו. אומנם כיום אינו פעיל כבר לתפילה, אבל עדיין הציבור מוזמן לבקר בו ולהתרשם מהקהילה המפוארת שפעלה אותו יולדת. באופן אישי, אני מאוד מאוד אוהבת לבוא לכאן. זה עבורי מקום של התעוררות רוח. ואני מזמינה אתכם לבוא לכאן, למוזיאון ישראל, לרגעים של שקט ושלווה. Scusate, mi vedete? Scusate, per sbaglio mi ero tolta. Adesso mi sento bene. Mi sentite? Sì, sì. Io sento male. C'è un eco. Si deve spegnere uno dei 2 account. Forse per Allora. un attimo. Vabbè, proviamo a parlare così. Mi dispiace. No. Deve spegnere uno dei 2 account. Aspetti un attimo. Un attimo. Non so per un attimo solo. Bisogna abbassare l'audio di uno dei 2. No, infatti non so. Un attimo solo.
Adesso no. Adesso si sente meglio? No, non deve spegnere. Allora, adesso ha aperto anche il microfono dell'altro device. Deve proprio chiudere l'audio di uscita. Ecco, nel frattempo c'è una domanda per Silvia Della Colletta e Giovanni Tomasi. Scrive, volevamo sapere il titolo del libro citato all'inizio dell'incontro, scritto dalla dottoressa Della Colletta e Giovanni Tomasi. Silvia? Il titolo è Ebrei nel Veneto orientale di Giovanni Silvia Tomasi, edito da Giuntina Firenze. Lo trovate anche nella biblioteca pubblica se non lo doveste reperire in libreria. Il libro con comodo sta, diciamo, avendo sta per avere una seconda edizione. Ci vorrà ampliata, ci vorrà ancora, non so, un anno, forse 2, però comunque poi ci sarà un'edizione ampliata con più immagini e diciamo espandiamo di più anche l'Ottocento e il primo Novecento. Ok. Ci sono altre domande? Io volevo chiedere, Gioia, l'hai detto all'inizio o mi sono persa? La Torah di Ceneda, ce l'avete voi? È quella che... No. Ce l'ha Venezia? Sì, penso a Venezia. Ok. Altre domande? Beh, parlo con Gioia Perugia. Visto che stiamo facendo una seconda edizione che sarà molto più grossa della prima. Adesso mi mettono a posto. Riparti. Scusate, perché non Beh, intanto se me lo vuole chiedere. Sì, ci sarebbe utile avere tutte le iscrizioni se possibile, perché poi noi le mettiamo con la persona, siccome facciamo anche una parte individuale che è molto corposa, vorremmo aggiungere anche le iscrizioni. Alcune ce le ho, ma non tutte. Ok, va bene. Se tu puoi mandarlo a Silvia. Va bene, perfetto. Grazie. Ok. C'è Altre domande? Il professor Bernardi che vuole fare una domanda. Prego. Federico, devi aprire il microfono. Federico, attiva il microfono oppure scrivi... Volevo chiedere se, per far capire un po' meglio, diciamo, agli studenti, alle classi che sono collegate, magari se vorreste spiegare la particolarità della comunità ebraica di Vittorio Veneto, perché appunto ha delle particolarità, diciamo, importanti rispetto, penso, ad altre, perché l'istituzione avviene per chiamata dal principe vescovo, diciamo, del tempo. Mi sento bene, mi dispiace perché non si sente bene, mi vuole scrivere, non so perché c'è un'eco strana, non riesco a sentire bene la domanda. Non riesco, me la volete scrivere? Sì, scrivo. Ok. Silvia, poi se vuoi rispondere anche tu, se è una domanda storica, con molto piacere. Vediamo cosa... Sì. Allora, a una domanda che è stata scritta da Sabrina Gava, rispondo dicendo che la residenza nel ghetto di Ceneda è stata obbligatoria fino a Napoleone, quindi al 1797, quando Napoleone, sapete, arriva
nel Veneto e comunque in Italia la fa finita con la politica dei ghetti. Quindi quella è la data, dopodiché gli ebrei potevano, diciamo, andare a risiedere anche fuori dal ghetto. Vorrei spiegare la particolarità della comunità ebraica di Vittorio Veneto. In che senso la particolarità? Forse Silvia puoi rispondere anche tu? Sì. Allora facciamo una e una. Sì. Risponde Giovanni Tomasico, autore del libro. La particolarità di quella di Ceneda è che è praticamente l'unica del vecchio territorio della Repubblica avere permesso agli ebrei la proprietà delle case. Non era possibile per gli ebrei avere proprietà immobiliari, quindi niente case, niente campi, niente. Solo a Ceneda era permesso, e è stato permesso anche nel Polesine meridionale, perché è stato assorbito dalla Repubblica di Venezia dopo la guerra di Cambrai, e quindi gli Este avevano permesso già prima e la Repubblica ha confermato anche dopo. Ma sull'antico territorio della Repubblica di Venezia solo a Ceneda era permesso, sulla terraferma. Sì, è vero. Ecco. Chiedono anche ai magazzini, vorrebbe spiegare? Sì, allora circa il magazzino dei cereali di Giacobbe Coneillan, sapete che è quello sulla via Manin a faccia, dove c'è quell'iscrizione ebraica che data 1771. In quella data sono stati ristrutturati da Giacobbe Coneillan, che ha messo questa iscrizione che recita: tu sei il mio Dio e il mio Re, che mandi la salvezza, salvasti e fortificasti Giacobbe. Dopodiché sono passati di mano. Comunque i magazzini attualmente sono di proprietà dell'immobiliare Fassina, e da circa 20 anni, anche qualcosa di più penso, e che non ha nessun interesse a restaurarli. Aveva fatto un'operazione immobiliare, come fanno le immobiliari, e non siamo riusciti in nessun modo, cercando in ogni angolo possibile, anche tramite il Jewish Heritage, che è una fondazione internazionale, non siamo riusciti a fare in modo che venissero restaurati, anche perché questa fondazione non può acquistare da privati, quindi bisognava fare un passaggio con il comune praticamente sconsigliabile per i regolamenti comunali. Ecco, quindi qui ci vorrebbe proprio un qualcuno che si innamora di questo manufatto, che peraltro è molto grande, perché tra i due piani sono circa 1600 metri quadri, quindi ce n'è di spazio per fare le cose. Il problema è che è incastonato fra edifici, quindi non ha parcheggi, e quindi non è facile pensare appunto a che cosa farne. Comunque non abbiamo gettato le speranze. L'altra domanda puoi rispondere tu, la conversione di Lorenzo da Ponte. Cosa si vuole sapere della conversione di Lorenzo? Tanto dillo. La famiglia. Lorenzo da Ponte era della famiglia Coneillan, e si chiamava Emanuele Coneillan. Si è convertito a 14 anni perché suo padre si voleva risposare con una cristiana. È successo, noi abbiamo nella zona che abbiamo studiato un centinaio di casi di conversione al cristianesimo. Di questi centinaio quasi la metà era per sposarsi, perché dovete immaginare, questa gente era in una comunità di 20-30 persone a Conegliano, 20-30 a Ceneda, e era pressoché impossibile, se uno rimaneva vedovo, risposarsi una seconda volta. Doveva essere uno ricco che andava a Venezia, ne conosceva, e quindi il padre di Emanuele Coneillan, che si chiamava Geremia, si è fatto battezzare lui, era rimasto vedovo da un paio d'anni, si è fatto battezzare lui e i 3 figli, di cui
Emanuele o Lorenzo, che dir si voglia, sono stati battezzati assieme dal vescovo da Ponte, e questo ha preso il nome Lorenzo da Ponte, che li ha tenuti a battesimo. Spero di aver soddisfatto la domanda. Beh, penso che poi qualunque cosa, se ci sono anche altre domande potete sempre scrivermi. Scusate, volevo avvisare che adesso è mezzogiorno e molte classi hanno finito la lezione, per cui ci hanno salutato e ringraziato, però nel silenzio, perché ovviamente stavate parlando. Ok, allora grazie a tutti, mi ha fatto molto piacere e alla prossima. Grazie Gioia. Grazie mille anche da parte di Luisa Botteon, che anche lei ha dovuto lasciare la riunione perché doveva cambiare sede. E se per favore potete scrivermi quali scuole hanno partecipato, sì. il numero le mando un report di tutto qua. Ok, e a voi manderò le iscrizioni, le foto anche con la... Sì, grazie. Grazie. Arrivederci.